ciao amici di Goricia TV ecco una bella festa in via Morelli adesso guardate anche il titolo quello che l'ho filmato ho ripreso giusto un pezzettino dopo mi si è bloccato il telefono eccolo qua salutiamo gli amici di San Floriano e adesso andiamo ci troviamo in via Morelli salutiamolo eccolo qua una bella festa mi ha detto trovo in via Morelli grazie